avessi l'ora del tuo risveglio, potrei respirare e cominciare a vivere mettendoti i fiori sotto i passi. Se potessi sapere quando ti addormenti, potrei farmi trovare nel tuo sogno, portarmi dietro la musica che a ogni notte preferisci. Se mi chiedi l'orchestra intera, io la porterei, ma so per certo che al sveglio mi troveresti senza più una nota, ed ogni fiore sarebbe già appazzito. Tutte le parole le avrei scritte sulla nuvola di un pieno inverno ricco di bufera, così che neppure una tu ne possa ritrovare e non potermi dire che ti avrei mentito. Se solo sapessi l'ora del tuo risveglio. Ti offro la mia morte, perché so per certo che la mia vita non ti basta. Questo assurdo calvario, questa pesante tragedia che mi porta addosso e che alla tua s'assomma e non da quiete. Non c'è musica che basta, non c'è sorriso o saluto che s'acquista. Questo arido deserto, questo dolore trasferito, cantato come un poeta salvo e riportato in cielo, questo bosco scomparso, questi oggetti di così tanta fortuna che spaccano la poca vita che mi resta, come carnefici che affilano per vendetta, tu ferisci il tuo assassino che non sono io. Cos'è questo gioco maledetto con questo sole che torna a riscaldare mentre il freddo mortale ancora in petto assale così velocemente e non trovo nota che mi possa illuminare? Ho gli occhi stanchi alle tue lacrime e non vedo più neppure le mie. E ho di nuovo voglia di sognare, ma affinché questo accada non mi resta che morire. Tutti quei professori qui presenti o altrove dovrebbero insegnare vita e non solo parole vuote, sempre presenti all'appello. Tutti quei genitori qui presenti o altrove dovrebbero essere accorti, essere più grandi dei figli e non muti pali della luce o figli scoperti con pistole ad acqua. Tutti quei nemici qui presenti o altrove, quelli che fanno concorrenza ai fantasmi, forse addirittura più banali della stupidità che portano in giro, sorrisi vuoti e finti, presenti solo altrove. Tutti quegli idioti, qui presenti o altrove, che si contentano del divulgato, la verità è palese, ma come ciò che sta sotto agli occhi, anche lei, è ben nascosta, rendendo saggio ogni stupido dotato di bocca. Tutte quelle credenze, mie, tue, loro, degli altri, che attingono sempre allo stesso pozzo, ma si fanno la guerra perché hanno faccia diversa ma hanno lo stesso culo. Tutte quelle persone che si arrabbiano senza saper fare altro, costituiscono un gruppo di emarginati che prima o poi scoppierà, sporcando di verità tutto ciò che sta intorno. Io lo spero. Spero solo, lo spero davvero, che questo, o quel che vuole essere sia, scoppi in fretta e imbratti chi è solo carta bianca, scarabocchiata di 1° d'aprile.